Ti è capitato mai di chiederti perché mi ritrovo sempre nelle stesse situazioni? Perché scelgo persone che mi fanno soffrire? Magari all'inizio sembra tutto bello, intenso, coinvolgente, ma con il tempo emergono dinamiche che si ripetono sempre. La paura dell'altro e bisogno di essere rassicurato, difficoltà di mettere i confini, tante sofferenze. Molte persone pensano che il problema sia semplicemente avere incontrato la persona sbagliata. A volte può essere così, ma spesso c'è qualcosa di più profondo. Il nostro modo di vivere l'amore influenza la nostra storia, il nostro passato. Io sono una psicologa cristiana e lavoro su queste relazioni. Accompagno le persone a comprendere proprie ferite emotive per costruire relazioni più sane e libere. Oggi voglio parlarti proprio di questo, come le ferite del passato possono influenzare le nostre scelte affettive oggi. La prima cosa importante da capire è che noi entriamo nelle relazioni come una pagina bianca, non entriamo così mai. Portiamo dietro una storia, il modo in cui siamo stati amati, assicurati, accolti dagli altri. Le prime relazioni significative della nostra vita, soprattutto familiari, si insegnano qualcosa nell'amore oggi. Se una persona è cresciuta sentendosi vista, probabilmente si svilupperà una relazione sana, sicura. Ma se una persona ha vissuto rifiuto, distanza emotiva, instabilità, sensazione di dover sempre dimostrare proprio un valore, qualcosa agli altri, ad esempio, se una persona ha paura dell'abbandono, potrebbe cercare continuamente conferme. Mi ami ancora? Sei sicuro di voler stare con me? Hai avuto sicuramente un voto di abbandono, una ferita. Oppure potrebbe accettare situazioni che fanno soffrire. Ha paura di perdere l'altro e sta lì. Un'altra persona invece potrebbe aver imparato che essere amato vuol dire sacrificarsi, stare lì, dimenticarsi di sé. Questi esempi, questi casi, non stiamo parlando di mancanza di amore, spesso parliamo di ferite che hanno bisogno di essere riconosciute, curate. Nelle relazioni di coppia, per esempio, succede qualcosa di nuovo, importante, molto importante. L'altro tocca proprio questa parte sensibile della tua storia. La persona ti fa emergere le paure più profonde quando sei in relazione. E questo non significa necessariamente che la relazione sia sbagliata, no, ma può diventare un'opportunità nella tua vita. Una relazione sana non è una relazione senza difficoltà, è una relazione dove due persone possono guardare le proprie fragilità, assumere le proprie responsabilità e crescere insieme. Da psicologa cristiana, credo che la guarigione della persona coinvolga tutta la sua storia, la mente, le emozioni, le relazioni, anche la dimensione spirituale. Gesù ci mostra un amore che non umilia, non manipola e non toglie libertà. È un amore che accoglie la nostra verità e ci permette di trasformarci, fare pace con la propria storia e significa dire che tutto quello che abbiamo vissuto è stato giusto, non è stato un castigo. Allora, dobbiamo permettere allora a Dio, forse la pace con la propria storia non significa dire sempre che è sbagliato, allora lo capisci? Quindi significa permettere a Dio
e a un percorso di crescita umana, di trasformare anche le ferite più profonde della tua storia. Se ti accorgi che nella tua vita affettiva si ripetono sempre gli stessi schemi, forse non è solo una questione di trovare la persona giusta, non è questo. Forse è anche il momento di guardare dentro di te e comprendere la tua storia, perché quando una persona guarisce le proprie ferite può imparare ad amare, non per paura, non per bisogno, non per maggiore libertà. Ma se questo argomento veramente ti è piaciuto, iscriviti su questo canale perché parleremo delle relazioni sane, di coppie, fidanzate, anche di singoli, della crescita personale. Ti ringrazio davvero di avermi ascoltato. A proposito, ho scritto un libro su questo tema. Iscriviti, troverai sempre dei video di questo genere.